La Mandragola, un capolavoro intramontabile del teatro italiano, dove inganno, ironia e intelligenza si intrecciano in una delle commedie più celebri del Rinascimento. In questa straordinaria opera di Niccolò Machiavelli, personaggi astuti e ambiziosi danno vita a una vicenda brillante e divertente, capace di mettere in luce debolezze, desideri e contraddizioni della natura umana. Un racconto teatrale vivace e sorprendente che continua a divertire e fa riflettere a distanza di secoli. Opera interpretata da un gruppo di narratori volontari del progetto LibriVox che hanno collaborato alla realizzazione di questa lettura corale. Edizione YouTube a cura di Beneis, Onde Letterarie e Audiolibri. Buon ascolto. Atto primo. Canzone da dirsi innanzi alla commedia, cantata da ninfe e pastori insieme. Perché la vita è breve e molte son le pene che vivendo e stentando ognun sostiene. Dietro alle nostre voglie andiam passando e consumando gli anni, Che chi il piacer si toglie per viver con angosce e con affanni, non conosce gli inganni del mondo, o da quai mali e da che strani casi oppressi quasi sian tutti mortali. Per fuggir questa noia, eletta solitaria vita abbiamo, e sempre in festa e in gioia, giovin leggiadre e liete ninfe stiamo. Or qui venuti siamo con la nostra armonia, sol per onorar questa sì lieta festa e dolce compagnia. Ancor c'ha qui condutti il nome di colui che vi governa, in cui si veggon tutti i beni accolti in la sembianza eterna. per tal grazia superna, per sì felice stato, potete lieti stare, godere e ringraziar chi ve lo ha dato. Prologo. Iddio vi salvi, benigni uditori. Quando par che dependa questa benignità da io esser grato, se voi seguite di non far romori, noi vogliam che s'intenda un nuovo caso in questa terra nato. Vedete l'apparato, qualor vi si dimostra, questa è Firenze vostra. Un'altra volta sarà Roma o Pisa. Cosa da smascellarsi per le risa. Quell'uscio che mi è qui in sulla man ritta, la casa è d'un dottore che imparò in sul buezio leggi assai. Quella via che colà in quel canto fitta è la via dello amore, dove chi casca non si rizza mai. Conoscer poi potrai, all'abito d'un frate, quel priore o abate, abiti il tempio ch'all'incontro è posto, se di qui non ti parti troppo tosto. Un giovane, ch'all'imaco guadagni, venuto or da Parigi, abita là in quella sinistra porta. Costui fra tutti gli altri buon compagni, ai segni ed ai vestigi, l'onor di gentilezza e pregio porta. Una giovane accorta fu da lui molto amata, e per questo ingannata fu, come intenderete, ed io vorrei che voi fussi ingannate come lei. La favola Mandragola si chiama. La cagion voi vedrete nel recitarla come io m'indovino. Non è il componitor di molta fama, pur se voi non ridete, egli è contento di pagarvi il vino. Un amante meschino, un dottor poco astuto, un frate malvissuto, un parassito di malizia il cucco, fien questo giorno il vostro badalucco. E se questa materia non è degna, per esser pur leggeri, d'un uomo che voglia parer saggio e grave, scusatelo con questo, che si ingegna con questi van pensieri far il suo triste tempo più suave,
perché altrove non ave dove voltare il viso, che gli è stato interciso, mostrare con altre imprese altra virtue, non sendo premio alle fatiche sue. E il premio che si spera è che ciascuno si sta da canto e ghigna, dicendo mal di ciò che vede o sente. Di cui dipende, senza dubbio alcuno, che per tutto traligna dall'antica virtù il secol presente. Imperò che la gente, vedendo cogniun biasma, non s'affatica e spasma, per far, con 1000 suoi disagi, un'opra che il vento guasti o la nebbia ricuopra. Pur se credesse alcun, dicendo male, tenerlo pe capelli e sbigottirlo o ritirarlo in parte, io lo ammonisco e dico a questo tale che sa dir male anch'egli, e come questa fu la sua prima arte. E come in ogni parte del mondo ove si suona, non si stima persona, ancor che faccia il sergieri a colui che può portar miglior mantel di lui. Ma lasciam pur dir male a chiunque vuole. Torniamo al caso nostro, a ciò che non trapassi troppo l'ora. Far conto non si dee delle parole, né stimar qualche mostro che non sa forse se si è vivo ancora. Callimaco esce fuora, e Siro conseco ha, suo famiglio, e dirà l'ordin di tutto. Stia ciascuno attento, né per ora aspettate altro argomento. La scena è in Firenze. Atto primo, scena prima. Callimaco e Siro, interlocutori. Siro, non ti partire, ti voglio un poco. Eccomi. Io credo che tu ti maravigliassi della mia subita partita da Parigi. Ed ora ti maravigli, essendo io stato qui già un mese senza fare alcuna cosa. Voi dite il vero. Se io non ti ho detto infino a qui quello che io ti dirò, non è stato per non mi fidare di te, ma per giudicare le cose che l'uomo vuole non si sappino, sia bene non le dire se non forzato. Pertanto, pensando io avere bisogno dell'opera tua, ti voglio dire il tutto. Io vi son servidore, e servi non debbono mai domandare ai padroni d'alcuna cosa, né cercare alcuno loro fatto, ma quando per loro medesimi le dicono, debbono servirgli con fede. E così ho fatto, e son per fare io. Già lo so. Io credo tu mi abbi sentito dire 1000 volte, ma non importa che tu lo intenda 1001, come io avevo 10 anni, quando dai miei tutori, essendo mio padre e mia madre morti, io fui mandato a Parigi, dove io sono stato 20 anni, perché in capo di 10 cominciorno per la passata del re Carlo le guerre in Italia, le quali ruinorno quella provincia. Deliberai di vivermi a Parigi e non mi ripatriare mai, giudicando potere in quel luogo vivere più sicuro che qui. Egli è così. E commesso di qua che fussino venduti tutti e mia beni, fuora che la casa, mi ridussi a vivere quivi, dove son stato 10 altri anni con una felicità grandissima. Io lo so. Avendo compartito il tempo parte agli studi, parte a piacere, parte alle faccende, e in modo mi travagliavo in ciascuna di queste cose, che l'una non mi impediva la via dell'altra. E per questo, come tu sai, vivevo quietissimamente, giovando a ciascuno ed ingegnandomi di non offendere persona, tal che mi pareva di essere grato a borghesi, a gentiluomini, al forestiero, al terrazzano, al povero, al ricco. Egli è la verità. Ma parendo la fortuna che io avessi troppo bel tempo, fece che capitò a Parigi un Camillo Calfucci. Io comincio a indovinarmi del male vostro. Costui, come gli altri fiorentini, era spesso convitato da me e nel ragionare insieme accadde un giorno che noi venimmo in disputa dove erano più belle donne, o in Italia o in Francia. E perché io non potevo ragionare delle italiane, essendo sì piccolo quando mi partii, alcun altro fiorentino che era presente prese la parte francese e Camillo la italiana. E dopo molte ragioni assegnate da ogni parte, disse Camillo quasi che irrato che se tutte le donne italiane fussino mostri, che una sua parente era per riavere l'onore loro. Io sono chiaro di quello che voi volete dire. E nominò Madonna Lucrezia moglie di messer Niccia Calfucci, alla quale dette tante laudi e di bellezze di costumi che fece restare stupidi qualunque di noi. E in me destò tanto desiderio di vederla, che io, lasciato ogni altra deliberazione, né pensando più alle guerre o alla pace di Italia, mi messi a venire qui, dove arrivato ho trovato la fama di Madonna Lucrezia essere minore assai che la verità, il che occorre rarissime volte, e sommi acceso in tanto desiderio d'essere seco che io non truovo loco. Se voi me ne avessi parlato a Parigi, io saprei che consigliarvi.
ma ora non so io che mi vi dire. Io non ti ho detto questo per voler tuoi consigli, ma per sfogarmi in parte perché tu prepari l'animo ad aiutarmi dove il bisogno lo ricerchi. A cotesto sono io paratissimo, ma che speranza ci avete voi? Ahimè, nessuna o poche. E dicoti, in prima mi fa guerra la natura di lei, che è onestissima e al tutto aliena dalle cose d'amore. Avere il marito ricchissimo e che al tutto si lascia governare da lei, e se non è giovane non è al tutto vecchio, come pare. Non avere parenti o vicini con chi ella convenga ad alcuna vegghia o festa o ad alcuno altro piacere di che si sogliono dilettare le giovani. Delle persone meccaniche non gliene capita a casa nessuna, non ha fante né famiglio che non tremi di lei, in modo che non ci è luogo di alcuna corruzione. Che pensate adunque potere fare? E non è mai alcuna cosa sì desperata che non vi sia qualche via da poterne sperare. E benché la fussi debole e vana, e la voglia e il desiderio che l'uomo ha di condurre la cosa, non la fa parere così. Infine, e che vi fa sperare? Due cose. L'una, la semplicità di Messer Niccia, che benché sia dottore, egli è il più semplice e il più sciocco uomo di Firenze. L'altra, la voglia che lui e lei hanno di avere figliuoli, che essendo stata 6 anni a marito e non avendo ancor fatti, ne hanno, sendo ricchissimi, un desiderio che muoiono. Una terza ci è che la sua madre è stata buona compagna, ma l'è ricca tale che io non so come governarmene. Avete voi per questo tentato per ancora cosa alcuna? Sì, ma piccola cosa. Come? Tu conosci Ligurio che viene continuamente a mangiar meco. Costui fu già sensale di matrimoni, di poi si è dato a mendicare cene e desinari, e perché egli è piacevole uomo, Messer Niccia accien con lui una stretta dimestichezza. Ligurio l'uccella, e benché noi meni a mangiare seco, li presta alle volte danari. Io me lo son fatto amico e gli ho comunicato il mio amore. Lui mi ha promesso d'aiutarmi con le mani e coi piedi. Guardate che non vi inganni. Questi pappatori non sogliono avere molta fede. Egli è il vero, non di meno quando una cosa fa per uno, si ha a credere quanto tu gliene comunichi, che ti serva con fede. Io gli ho promesso, quando e riesca, donargli buona somma di danari. Quando non riesca, ne spicca un desinare e una cena che ad ogni modo non mangerei solo. Che egli promesso infino a qui di fare? Ha promesso di persuadere a messere Niccia che vada con la sua donna al bagno in questo maggio. Che a voi cotesto? Che a me? Potrebbe quel luogo farla diventare d'un'altra natura, perché in simili lati non si fa se non festeggiare. E io me ne andrei là e vi condurrei di tutte quelle ragioni piaceri che io potessi, ne lascerei in rieto alcuna parte di magnificenzia, faremi familiare suo e del marito. Che so io? Di cosa nasce cosa e il tempo la governa. E non mi dispiace. Ligurio si partì questa mattina da me e disse che sarebbe con Messer Niccia sopra questa cosa e me ne risponderebbe. Eccoli di qua insieme. Io mi vo tirare da parte, per essere a tempo a parlare con Ligurio quando si spicca dal dottore. Tu intanto ne vai in casa alle tue faccende, e se io vorrò che facci cosa alcuna, io te l dirò. Io vo. Atto primo, scena seconda. Messer Niccia, Ligurio. Io credo che i tuoi consigli siano buoni e parlarne ieri sera con la donna. Disse che mi risponderebbe oggi, ma a dirti il vero, io non ci vo di buone gambe. Perché? Perché io mi spicco malvolentieri da bomba, di poi a avere a travasare moglie, fante, masserizie, ella non mi quadra. Oltre di questo, io parlai ieri sera a parecchi medici. L'uno dice che io vada a San Filippo, l'altro alla Porretta, l'altro alla Villa, e mi parvono parecchi uccellacci. E a dirti il vero, questi dottori di medicina non sanno quello che si pescano. E vi debbe dare briga quel che voi dicesti prima, perché voi non siete uso a perdere la cupola di veduta. Tu, Harry, quando io era più giovane, io sono stato molto randagio, e non si fece mai la fiera a Prato che io non vi andassi. E non ci è Castel Veruno all'intorno dove io non sia stato. E ti vuol dire più in là. Io sono stato a Pisa e a Livorno, o va. Voi dovete avere veduto la carrucola di Pisa. Tu vuol dire la verrucola. Ah sì, la verrucola. A Livorno vedesti voi il mare? Ben sai che io il vidi. Quanto è egli maggiore che Arno?
Che Arno? Egli è per 4 volte, per più di 6, per più di 7 mi farei dire, e non si vede se non acqua, acqua, acqua. Io mi maraviglio adunque, avendo voi pisciato in tanta neve, che voi facciate tanta difficoltà d'andare al bagno. Tu hai la bocca piena di latte, e ti pare a te una favola avere a sgominare tutta la casa. Pure io ho tanta voglia d'aver figliuoli che io son per fare ogni cosa. Ma parlane un poco tu con questi maestri. Vedi dove mi consigliassino che io andassi, e io sarò intanto con la donna e ritrovo il Renci. Voi dite bene. Atto primo, scena terza. Ligurio, Callimaco. Io non credo che sia nel mondo il più sciocco uomo di costui, e quanto la fortuna lo ha favorito. Lui ricco, lui bella donna, savia, costumata ed atta a governare un regno. E parmi che rare volte si verifichi quel proverbio nei matrimonii che dice: Dio fa gli uomini e si appaiano, perché spesso si vede uno uomo ben qualificato sortire una bestia, e per avverso una prudente donna avere un pazzo. Ma della pazzia di costui se ne cava questo bene, che Callimaco ha che sperare. Ma eccolo, che vai tu appostando, Callimaco? Io ti aveva veduto col dottore e aspettava che tu ti spiccassi da lui per intendere quello avevi fatto. Egli è uno uomo della qualità che tu sai, di poca prudenzia, di meno animo, e partesi malvolentieri da Firenze. Pure io ce l'ho riscaldato e mi ha detto infine che farà ogni cosa, e credo che quando e ci piaccia questo partito, che noi ve lo condurremo, ma io non so se noi ci faremo il bisogno nostro. Perché? Che so io? Tu sai che a questi bagni va d'ogni qualità gente, e potrebbe venirvi uomo a chi Madonna Lucrezia piacesse come a te, che fussi ricco più di te, che avessi più grazia di te, in modo che si porta pericolo di non durare questa fatica per altri, e che intervenga che la copia dei concorrenti la faccino più dura, o che, dimesticandosi, la si volge ad un altro, e non a te. Io conosco che tu di il vero, ma come ho a fare? Che partito ho a pigliare? Dove mi ho a volgere? A me bisogna tentare qualcosa, sia grande, sia pericolosa, sia dannosa, sia infame. Meglio è morire che vivere così. Se io potessi dormire la notte, se io potessi mangiare, se io potessi conversare, se io potessi pigliare piacere di cosa veruna, io sarei più paziente ad aspettare il tempo. Ma qui non ci è rimedio, e se io non son tenuto in speranza da qualche partito, io mi morrò in ogni modo, e veggendo di avere a morire, non sono per temere cosa alcuna, ma per pigliare qualche partito bestiale, crudo, nefando. Non dir così, raffrena cotesto impeto dell'animo. Tu vedi bene che per raffrenarlo io mi pasco di simili pensieri. E però è necessario o che noi seguitiamo di mandare costui al bagno, o che noi entriamo per qualche altra via che mi pasca d'una speranza, se non vera, falsa almeno, per la quale io mi nutrisca un pensiero che mitighi in parte tanti miei affanni. Tu hai ragione, e io son per farlo. Io lo credo, ancora che io sappia che pari tuoi vivono d'uccellare gli uomini. Non di manco io non ti credo essere in quel numero, perché quando tu il facessi ed io me ne avvedessi, cercherei di valermene e perderesti ora l'uso della casa mia e la speranza di avere quello che per lo avvenire t'ho promesso. Non dubitare della fede mia, che quando e non ci fussi l'utile ch'io sento e che io spero, ci è
che il tuo sangue si affà col mio e desidero che tu adempia questo tuo desiderio presso a quanto tu. Ma lasciamo ire questo. E il dottore mi ha commesso che io truovi un medico e intenda a quale bagno sia bene andare. Io voglio che tu faccia a mio modo, e questo è che tu dica di avere studiato in medicina e abbi fatto a Parigi qualche esperienza. Lui è per crederlo facilmente, per la semplicità sua, e per essere tu litterato e poter ridire qualche cosa in grammatica. A che ci ha a servir cotesto? Serviracci a mandarlo a qual bagno noi vorremo ed a pigliare qualche altro partito che io ho pensato, che sarà più corto, più certo, più riuscibile che il bagno. Che di tu? Dico che se tu arai animo e se tu confiderai in me, io ti do questa cosa fatta, innanzi che sia domani questa otta. E quando e fussi uom che non è, da ricercare se tu sei o non sei medico, la brevità del tempo, la cosa in sé farà che non ne ragionerà, o che non sarà a tempo a guastarci il disegno, quando bene e ne ragionassi. Tu mi risusciti. Questa è troppa gran promessa e pascimi di troppa grande speranza. Come farai? Tu il saperrai quando e fia tempo. Per ora non occorre che io te lo dica, perché il tempo ci mancherà a fare nonché a dire. Tu vanne in casa e quivi mi aspetta, e io anderò a trovare il dottore, e se io lo conduco a te, andrai seguitando il mio parlare e accomodandoti a quello. Così farò, ancora che tu mi riempia d'una speranza che io temo non se ne vada in fumo. Atto secondo. Chi non fa prova, amore, della tua gran costanza, in dar non spera di far mai fede vera, qual sia del cielo il più alto valore. Ne sa come si vive insieme e muore, come si segue il danno e il ben si fugge, come s'ama se stesso men d'altrui, come spesso timore e speme i cuori a ghiaccio e strugge. Ne sa come ugualmente uomini e dei paventan l'arme di che armato siei. Atto secondo, scena prima. Ligurio, Messernicia, Siro. Come vi ho detto, io credo che Dio ci abbi mandato costui perché voi adempiate il desiderio vostro. Egli ha fatto a Parigi esperienze grandissime e non vi maravigliate se a Firenze e non ha fatto professione dell'arte, che nessuto cagione prima per esser ricco, secondo perché egli è ad ogni ora per tornare a Parigi. Ormai, frate, sì, cotesto bene importa, perché io non vorrei che mi mettessi in qualche lecceto e poi mi lasciassi in sulle secche. Non dubitate di cotesto, abbiate solo paura che non voglia pigliare questa cura, ma se la piglia e non è per lasciarvi infino che non ne vede il fine. Di cotesta parte io mi vo fidare di te, ma della scienza io ti dirò ben io come io li parlo, se egli è uom di dottrina, perché a me non venderà egli vesciche. E perché io vi conosco, vi meno io a lui, acciò gli parliate. E se parlato gli avrete, e non vi pare per presenzia, per dottrina, per lingua, uno uomo da mettergli il capo in grembo, dite che io non sia adesso. Or sia, al nome dell'agnol santo, andiamo. Ma dove sta egli? Sta in su questa piazza, in quell'uscio, che voi vedete a dirimpetto a voi. Sia con buon'ora. Ecco fatto. Chi è? Evvi Callimaco? Sì, è. Che non di tu, maestro Callimaco?
e non si cura di simil baie. Non dire così. Fa il tuo debito e se l'ha per male, scingasi. Atto secondo, scena seconda. Callimaco, Messer Nicia, Ligurio. Chi è quello? Che mi vuole? Bona dies, domine magister. Et vobis bona, domine doctor. Che vi pare? Bene, alle guagnele. Se voi volete ch'io stia qui con voi parlerete in modo che io vi intenda, altrimenti noi faremo duo fuochi. Che buone faccende. Che so io? Vo cercando due cose che un altro per avventura fuggirebbe. Questo è di dare briga a me e ad altri. Io non ho figliuoli e vorrene, e per aver questa briga vengo a dare impaccio a voi. A me non fia mai di scaro fare piacere a voi ed a tutti gli uomini virtuosi e da bene come voi. E non mi sono a Parigi affaticato tanti anni per imparare per altro se non per potere servire a pari vostri. Gran mercè, e quando voi avessi bisogno dell'arte mia, io vi servirei volentieri. Ma torniamo ad Rem Nostram. Avete voi pensato che Bagno fussi buono a disporre la donna mia ad impregnare? Ch'io so che qui Ligurio vi ha detto quello che vi s'abbia detto. Egli è la verità, ma a volere adempiere il desiderio vostro è necessario sapere la cagione della sterilità della donna vostra, perché le possono essere più cagioni. Nam causa sterilitatis sunt, aut in semine, aut in matrice, aut instrumentis seminaris, aut in virga, aut in causa extrinseca. Costui è il più degno uomo che si possa trovare. Potrebbe oltre di questo causarsi questa sterilità da voi per impotenzia, e quando questo fussi non ci sarebbe rimedio alcuno. Impotente io? Oh, voi mi farete ridere. Io non credo che sia il più ferrigno e il più rubizzo uomo in Firenze di me. Se cotesto non è, state di buona voglia che noi vi troveremo qualche rimedio. Sarebbeci egli altro rimedio che Bagni? Perché io non vorrei quel disagio e la donna uscirebbe di Firenze malvolentieri. Sì, sarà. Io vo rispondere io. Callimaco è tanto rispettivo che è troppo. Non mi avete voi detto di sapere ordinare certa pozione che indubbiamente fa ingravidare? Sì, ma io v'ho ritenuto con gli uomini che io non conosco, perché io non vorrei mi tenessi in un cerretano. Non dubitate di me, perché voi mi avete fatto meravigliare di qualità che non è cosa che io non credessi o facessi per le vostre mani. Io credo che bisogni che voi veggiate il segno. Senza dubbio, non si può fare di meno. Chiama Siro, che vada col dottore a casa per esso e torni qui, e noi l'aspetteremo in casa. Siro va con lui, e se vi pare, messer, tornate qui subito e penseremo a qualche cosa di buono. Come, se mi pare? Io tornerò qui in uno stante che ho più fede in voi che gli ungheri nelle spade. Atto secondo, scena terza. Messer Nicia, Siro. Questo tuo padrone è un gran valente uomo. Più che voi non dite. Il re di Francia ne deve fare conto. Assai. E per questa cagione debbe stare volentieri in Francia. Così credo. E fa molto bene. In questa terra non ci è se non cacastecchi, non ci s'apprezza virtù alcuna. Se egli stesse qua non ci sarebbe uomo che lo guardasse in viso. Io ne so ragionare che ho cacato le curatelle per imparar 2H. E se io ne avessi a vivere, io starei fresco, ti so dire. Guadagnate voi l'anno 100 ducati? Non 100 lire, non 100 grossi, o va. E questo è che chi non ha lo stato in questa terra dei nostri pari non trova cani che gli abbai. E non siamo buoni ad altro che andare a mortori o alle ragunate d'un mogliazzo o a starci tutto il din sulla panca del proconsolo a donzellarci. Ma io ne li disgrazio. Io non ho bisogno di persona. Così stessi che sta peggio di me. Non vorrei però che le fussino mie parole, ch'io avrei di fatto qualche balzello o qualche porro di dietro che mi farebbe sudare. Non dubitate. Noi siamo a casa. Aspettami qui. Io tornerò ora. Andate. Atto secondo, scena quarta. Siro, solo. Se gli altri dottori fossino fatti come costui, noi faremmo a sassi pe forni. Che sì che questo tristo di Ligurio e questo impazzato di questo mio padrone lo conducono in qualche luogo,
che gli faranno vergogna. E veramente io lo desidererei, quando io credessi che non si risapessi, perché risapendosi io porto pericolo della vita, e il padrone della vita e della roba. Egli è già diventato medico. Non so io che disegno il fien loro e dove si tenda questo loro inganno. Ma ecco il dottore che ha un orinale in mano. Chi non riderebbe di questo uccellaccio? Atto secondo, scena quinta. Nicia, Siro. Io ho fatto d'ogni cosa a tuo modo, di questo voglio che tu faccia mia. Se io credevo non avere figliuoli, io avrei preso piuttosto per moglie una contadina. Che sei costì, Siro? Vienmi dietro. Quanta fatica ho io durata a fare che questa monna sciocca mi dia questo segno. E non è dire che la non abbi caro di fare i figliuoli, che la ne ha più pensiero di me. Ma come io le vo far fare nulla, egli è una storia. Abbiate pazienza. Le donne si sogliono con le buone parole condurre dove altri vuole. Che buone parole! Che mia fracido, va ratto, di al maestro e da Ligurio che io son qui. Eccoli che vengon fuori. Atto secondo, scena sesta. Ligurio, Callimaco, Messer Nicia. Il dottore fia facile a persuadere, la difficoltà fia la donna, e da questo non ci mancherà modo. Avete voi il segno? È là, Siro, sotto. Dallo qua. Oh, questo segno mostra debilità di rene. Mi par torbidiccio. E pur l'ha fatto or ora. Non ve ne meravigliate. Nam mulieris urinae sunt semper maioris glossitiae et albedinis, et minoris pulchritudinis cam virorum. Huius autem in caetera causa est amplitudo canalium mixtio eorum quae ex matrice exeum cum urina. Potta di Sampuccio, costui mi raffinisce tra le mani. Guarda come ragiona bene di queste cose. Io ho paura che costei non sia la notte mal coperte, per questo fa l'orina cruda. Ella tien pure addosso un buon coltrone, ma la sta 4 ore ginocchioni a infilzar paternostri innanzi che la se ne venghi a letto. Ed è una bestia a patir freddo. Infine, dottore, o voi avete fede in me o no? O io vi ho a insegnare un rimedio certo o no? Io per me il rimedio vi darò. Se voi avrete fede in me, voi lo piglierete. Se oggi a un anno la vostra donna non ha un suo figliolo in braccio, io voglio avervi a donare 2000 ducati. Dite pure che io son per farvi onore di tutto e per credervi più che al mio confessore. Voi avete a intendere questo, che non è cosa più certa ingravidare una donna che dargli bere una pozione fatta di mandragola. Questa è una cosa sperimentata da me 2 paria di volte e trovata sempre vera. E se non era questo, la reina di Francia sarebbe sterile e infinite altre principesse di quello stato. È egli possibile? Egli è come io vi dico. E la fortuna vi ha intanto voluto bene che io ho condotto qui meco tutte quelle cose che in quella pozione si mettono e potete averle a vostra posta. Quando l'arebbe ella a pigliare? Questa sera dopo cena, perché la luna è ben disposta e il tempo non può essere più appropriato. Cotesta non fia molto gran cosa, ordinatela in ogni modo. Io gliene farò pigliare. E bisogna ora pensare a questo, che quell'uomo che ha prima affare seco, presa che la cotesta pozione, muore in fra 8 giorni e non lo camperebbe il mondo. Cacasangue, io non voglio cotesta suzzacchera, a me non l'applicherai tu, voi mi avete concio bene. State saldo e ci è rimedio. Quale? Fare dormire subito con lei un altro che tiri, standosi seco una notte, a sé tutta quella infezione della mandragola. Di poi vi giacerete voi senza pericolo. Io non vo far cotesto. Perché? Perché io non vo fargli a mia donna femmina e me becco. Che dite voi, dottore? O io non vo per savio come io credetti? Sì che voi dubitate di fare quello che ha fatto il re di Francia e tanti signori quanti sono là? Chi volete voi ch'io truovi che facci codesta pazzia? Se io gliene dico, e non vorrà. Se io non glien dico, io lo tradisco. Ed è caso da 8. Io non ci voglio capitare sotto male. Se non vi dà briga altro che cotesto, lasciatene la cura a me. Come si farà? Dirovvero, io vi darò la pozione questa sera dopo cena. Voi gliene darete bere e subito la metterete nel letto che fieno circa 4 ore di notte. Di poi ci travestiremo voi, Ligurio, Siro ed io e andrencene cercando in mercato nuovo, in mercato vecchio per questi canti.
E il primo garzonaccio che noi troviamo scioperato lo imbavaglieremo e a suon di mazzate lo condurremo in casa in camera vostra al buio. Qui vi lo metteremo nel letto, diregli quello che abbia a fare, ne ci fie difficoltà veruna. Di poi la mattina ne manderete colui innanzi di, farete lavare la vostra donna, starete con lei a vostro piacere senza pericolo. Io sono contento, poiché tu di che e re e principi e signori hanno tenuto questo modo, ma soprattutto che non si sappia per amore degli 8. Chi volete voi che il dica? Una fatica ci resta, ed importanza. Quale? Farne contenta Mogliema, a che io non credo che la si disponga mai. Voi dite il vero, ma io non vorrei innanzi essere marito se non la disponessi a fare a mio modo. Io ho pensato il rimedio Come? per via del confessoro. Chi disporrà il confessoro? Tu, io e danari. La cattività nostra, loro. Io dubito che altro per mio detto la non voglia ire a parlare al confessoro. Ed anche a cotesto è rimedio Dimmi. farvela condurre alla madre. Là le presta fede. Ed io so che la madre è della opinione nostra. Orsù, avanziamo tempo, che si fa sera. Vatti, Callimaco, a spasso, e fa che alle 2 ora noi ti troviamo in casa con la pozione ad ordine. Noi ne andremo a casa, la madre e il dottore ed io, a disporla, perché è mia nota. Poi n'andremo al frate e vi ragguaglieremo di quello che noi aremo fatto. De non mi lasciare solo. Tu mi pari cotto. Dove vuoi tu che io vada ora? Di là, di qua, per questa via, per quell'altra. Egli è sì grande, Firenze. Io son morto. Atto terzo. Quanto felice sia ciascun se l vede, chi nasce sciocco ed ogni cosa crede. Ambizione nol preme, non muove il timore, che sogliono esser seme di noia e di dolore. Questo vostro dottore, Bramando aver figliuoli, crederà con asin voli, e qualunque altro ben posto ha in oblio, E solo in questo ha posto il suo desio. Atto terzo. Scena prima. Sostrata, Messer Nicia, Ligurio. Io ho sempre mai sentito dire che egli è uffizio di un prudente pigliare dei cattivi partiti il migliore. Se ad avere figliuoli voi non avete altro rimedio, e questo si vuole pigliarlo, quando è non si gravi la coscienza. Egli è così. Voi ve ne andrete a trovare la vostra figliuola e messere ed io andremo a trovare fra Timoteo, suo confessore, e narreremgli il caso, acciò che non abbiate a dirlo. Voi vedrete quello che vi dirà. Così sarà fatto. La via vostra è di costà, e io vo a trovare la Lucrezia, e la merrò a parlare al frate ad ogni modo. Atto terzo. Scena seconda. Messer Nicia, Ligurio. Tu ti maravigli forse, Ligurio, che bisogni fare tante storie a disporre Mogliema, ma se tu sapessi ogni cosa, tu non te ne maraviglieresti. Io credo che sia, perché tutte le donne son sospettose. Non è cotesto. Ella era la più dolce persona del mondo e la più facile. Ma essendole detto da una sua vicina che s'ella si votava di udire 40 mattine la prima messa de servi, che la impregnerebbe, la si votò e andovvi forse 20 mattine. Ben sapete che uno di quei fratacchioni li cominciorno a dare da torno, in modo che là non vi volse più tornare. Egli è pure male, però, che quelli che ci arebbono a dare buoni esempi sia infatti così, non dica il vero? Come diavolo, se egli è vero. Da quel tempo in qua ella sta in orecchi come la lepre, e come se le dice nulla, ella vi fa drento 1000 difficoltà.
io non mi maraviglio più, ma quel voto come si adempie? Fecesi dispensare. Sta bene, ma datemi, se voi avete, 25 ducati, che bisogna in questi casi spendere e farsi amico al frate presto e dargli speranza di meglio. Pigliali pure, questo non mi dà briga, io farò masserizia altrove. Questi frati son trincati, astuti, ed è ragionevole, perché e sanno e peccati nostri e loro, e chi non è pratico con essi potrebbe ingannarsi e non gli sapere condurre a suo proposito. Pertanto io non vorrei che voi nel parlare guastaste ogni cosa, perché un vostro pari, che sta tutto il dì nello studio, s'intende di quelli libri e delle cose del mondo non sa ragionare. Costui è sì sciocco che io ho paura non guastassi ogni cosa. Dimmi quello che tu vuoi che io faccia. Che voi lasciate parlare a me e non parliate mai, s'io non vi accenno. Io son contento. Che cenno farai tu? Chiuderò un occhio, morderommi il labbro. De no, facciamo altrimenti. Quanto è egli che voi non parlaste al frate? È più di 10 anni. Sta bene, io gli dirò che voi siate assordato e voi non risponderete e non direte mai cosa alcuna se noi non parliamo forte. Così farò. Non vi dia briga che io dica qualche cosa che vi paia disforme a quello che noi vogliamo, perché tutto tornerà a proposito. In buona ora. Atto terzo, scena terza. Frate Timoteo, una donna. Se voi vi volessi confessare, io farò ciò che voi volete. Non per oggi. Io sono aspettata e mi basta essermi sfogata un poco così, ritta ritta. Avete voi detto quelle messe della nostra donna? Madonna, sì. Togliete ora questo fiorino e direte 2 mesi ogni lunedì la messa dei morti per l'anima del mio marito. E ancora che fosse un omaccio, pure le carne tirano. Io non posso fare, non mi risenta quando io me ne ricordo. Ma credete voi che sia in purgatorio? Senza dubbio. Io non so già cotesto. Voi sapete pure quello che mi faceva qualche volta. Oh, quanto me ne dolsi io con esso voi. Io me ne discostavo quanto io poteva, ma egli era sì importuno, oh nostro Signore. Non dubitate, la clemenzia di Dio è grande. Se non manca all'uomo la voglia, non gli manca mai il tempo a pentirsi. Credete voi che il turco passi questo anno in Italia? Se voi non fate orazione, sì. Naffe, Dio ci aiuti con queste diavolerie. Io ho una gran paura di quello impalare. Ma io veggo qua in chiesa una donna che ha certa accia di mio. Io vuoi ire a trovarla. Frate, col buon dì. Andate sana. Atto terzo, scena quarta. Frate Timoteo, Messer Nicia. Le più caritative persone che siano son le donne e le più fastidiose. Chi le scaccia fugge ai fastidi e l'utile. Chi le intrattiene all'utile e ai fastidi insieme. Ed è il vero che non è il mele senza le mosche. Che andate voi facendo, uomini da bene? Non riconosco io Messer Nicia. Dite forte che egli è in modo assordato che non ode più nulla. Voi siate il benvenuto, messere. Più forte. Il benvenuto. Il ben trovato, padre. Che andate voi facendo? Tutto bene. Volgete il parlare a me, padre, perché voi,
a volere che vi intendessi, aresti a mettere a rumore questa piazza. Che volete voi da me? Qui messere Nicia e un altro uomo da bene, che voi intenderete poi, hanno a fare distribuire in limosine parecchi centinaia di ducati. Cacasangue! Tacete in malora e non fien molti. Non vi maravigliate, padre, di cosa che dica, che non ode e pargli qualche volta udire e non risponde a proposito. Seguita pure, lasciali dire ciò che vuole. De quali danari io ne ho una parte meco, ed hanno disegnato che voi siate quello che le distribuiate. Molto volentieri. Ma egli è necessario, prima che questa limosina si faccia, che voi ci aiutate d'un caso strano, intervenuto a messere, e solo voi potete aiutare dove ne val tutto l'onore di casa sua. Che cosa è? Io non so se voi conosceste Camillo Calfucci, nipote qui di messere. Sì, conosco. Costui n'andò per certe sue faccende un anno fa in Francia, e non avendo donna che era morta, lasciò una sua figliuola da marito in serbanza in uno munistero, del quale non accade dirvi ora il nome. Che è seguito? È seguito che, o per stracurataggini delle monache, o per cervellinaggini della fanciulla, la si truova gravida di 4 mesi, di modo che, se non si ripara con prudenza, il dottore, le monache, la fanciulla, Camillo, la casa de Calfucci è vituperata, ed il dottore stima tanto questa vergogna che s'è votato, quando la non si palesi, dare 300 ducati per l'amore di Dio. Che chiacchiera! State cheto e daragli per le vostre mane, e voi solo e la badessa ci potete rimediare. Come? Persuadere alla badessa che dia una pozione alla fanciulla per farla sconciare. Cotesta è cosa da pensarla. Guardate nel fare questo quanti beni ne risulta. Voi mantenete l'onore al monistero, alla fanciulla, a parenti, rendete al padre una figliuola, satisfate qui a messere, a tanti suoi parenti fate tante lemosine quante con questi 300 ducati potete fare, e dall'altro canto voi non offendete altro che un pezzo di carne non nata, senza senso, che in 1000 modi si può sperdere, ed io credo che quello sia bene, che facci bene a più, e che e più se ne contentino. Sia col nome di Dio. Faccisi ciò che volete, e per Dio e per carità sia fatto ogni cosa. Ditemi il munistero, datemi la pozione, e se vi pare cotesti danari, da potere cominciare a fare qualche bene. Or mi parete voi quello religioso che io credevo che voi fussi. Togliete questa parte dei danari, e il munistero è... Ma aspettate, egli è qua, in chiesa, una donna che m'accenna. Io torno or ora. Non vi partite da messer Niccia. Io le vo dire 2 parole. Atto terzo, scena quinta. Frate Nicia. Questa fanciulla che tempo ha? Io strabilio. Dico, quanto tempo ha questa fanciulla? Mal che Dio li dia. Perché? Perché se lo abbia. E mi pare essere nel gagno. Io ho a fare con un pazzo e con un sordo. L'un si fugge, l'altro non ode. Ma se questi non sono quarteruoli, io ne farò meglio di loro. Ecco Ligurio che torna in qua.
Atto terzo, scena sesta. Ligurio, frate, Nicia. State cheto, messere. Oh, io ho la gran nuova, padre. Quale? Quella donna con chi io ho parlato mi ha detto che quella fanciulla si è sconcia per se stessa. Bene, questa limosina andrà alla Gracia. Che dite voi? Dico che voi tanto più dovrete fare questa limosina. La limosina si farà quando voi vogliate, ma è bisogna che voi facciate un'altra cosa in benefizio qui del dottore, Che cosa è? cosa di minor carico, di minore scandalo, più accetta a noi, più utile a voi. Che è? Io sono in termine con voi e parmi avere contratta tale dimestichezza che non è cosa che io non facessi. Io ve lo vo dire in chiesa, da me e voi, e il dottore fia contento di aspettare qui. Noi torniamo ora. Come disse la botta all'erpice. Andiamo. Atto terzo, scena sette. Nicia, solo. È egli di dì o di notte? Sono io desto o sogno? Sono io imbriaco e non ho bevuto ancora oggi per ire drieto a queste chiacchiere? Noi rimanghiam di dire al frate una cosa e ne dice un'altra. Poi volle che io facessi il sordo e bisognava che io mi impeciassi gli orecchi come il danese, a volere che io non avessi udito le pazzie che egli ha dette, ed Dio il sa a che proposito. Io mi trovo meno 25 ducati e del fatto mio non si è ancora ragionato, ed ora m'hanno qui posto come un zugo a piuolo. Ma eccogli che tornano. Il malora per loro se non hanno ragionato del fatto mio. Atto terzo, scena ottava. Frate, Ligurio, Nicia. Fate che le donne venghino. Io so quello che io ho da fare e se l'autorità mia varrà, noi concluderemo questo parentado questa sera. Messer Nicia, fra Timoteo è per fare ogni cosa. Bisogna vedere che le donne vengano. Tu mi ricrei tutto quanto. Fia egli maschio? Maschio. Io lagrimo per la tenerezza. Andatevene in chiesa, io aspetterò qui le donne. State in lato che non le vi vegghino e partite che le fieno, vi dirò quello che l'hanno detto. Atto terzo, scena nona. Frate Timoteo, solo. Io non so chi s'abbi giuntato l'un l'altro. Questo tristo Ligurio ne venne a me con quella prima novella per tentarmi. Acciò se io non gliene consentiva, non gli arebbe detta questa, per non palesare disegni loro senza utile. E di quella che era falsa non si curavano. Egli è vero che io ci sono stato giuntato. Nondimeno questo giunto è con mio utile. Messer Nice e Callimaco son ricchi, e da ciascuno per diversi rispetti sono per trarre assai. La cosa conviene che stia segreta, perché l'importa così a loro a dirla come a me. Sia come si voglia, io non me ne pento. È ben vero che io dubito non ci avere difficoltà, perché Madonna Lucrezia è savia e buona, ma io la ingegnerò in sulla bontà. E tutte le donne hanno poco cervello, e come n'è una che sappia dire due parole, e se ne predica, perché in terra di ciechi chi va un occhio è signore. Ed eccola con la madre, la quale è bene una bestia, e sarammi un grande aiuto a condurla alle mie voglie. Atto terzo, scena decima. Sostrata, Lucrezia. Io credo che tu creda, figliuola mia, che io stimi l'onore tuo quanto persona del mondo, e che io non ti consigliassi di cosa che non stessi bene. Io t'ho detto e ridicoti che se fra Timoteo ti dice che non ci sia carico di coscienza,
che tu lo faccia senza pensarvi. Io ho sempre mai dubitato che la voglia che messere Nicia ha d'aver figliuoli non ci faccia fare qualche errore, e per questo, sempre che lui mi ha parlato d'alcuna cosa, io ne sono stata in gelosia e sospesa, massime poi che mi intervenne quello voi sapete per andare a Servi. Ma di tutte le cose che si son tentate, questa mi pare la più strana, di avere a sottomettere il corpo mio a questo vituperio, ad essere cagione che un uomo muoia per vituperarmi, che io non crederei, se io fussi sola rimasta nel mondo e da me avessi a risurgere l'umana natura, che mi fussi simile partito concesso. Io non ti so dire tante cose, figliuola mia. Tu parlerai al frate, vedrai quello che ti dirà e farai quello che tu di poi sarai consigliata da lui, da noi e da chi ti vuole bene. Io sudo per la passione. Atto terzo, scena 11. Frate, Lucrezia, Sostrata. Voi siate le benvenute. Io so quello che voi volete intendere da me, perché messere Nicia m'ha parlato. Veramente io son stato in sui libri più di 2 ore a studiare questo caso, e dopo molte esamine io trovo di molte cose che in particolare e in generale fanno per noi. Parlate voi davvero o motteggiate? Ah, Madonna Lucrezia, son queste cose da motteggiare? Avetemi voi a conoscere ora. Padre, no, ma questa mi pare la più strana cosa che mai si udisse. Madonna, io ve lo credo, ma io non voglio che voi diciate più così. E sono molte cose che discosto paiono terribile, insopportabile, strane, e quando tu ti appressi loro, le riescono umane, sopportabili, dimestiche, e però si dice che sono maggiori gli spaventi che i mali, e questa è una di quelle. Dio il voglia. Io voglio tornare a quello che io diceva prima. Voi avete, quanto alla coscienza, a pigliare questa generalità, che dove è un ben certo e un male incerto, non si debbe mai lasciare quel bene per paura di quel male. Qui è un bene certo, che voi ingraviderete, acquisterete una anima a messer Domeneddio, e il male incerto è che colui che giacerà dopo la pozione con voi si muoia. Ma si trova anche di quelli che non muoiono. Ma perché la cosa è dubbia, però è bene che messer Nicia non incorra in quel pericolo. Quanto all'atto che sia peccato, questa è una favola, perché la volontà è quella che pecca, non il corpo. E la cagione del peccato è dispiacere al marito, e voi gli compiacete. Pigliarne piacere, e voi ne avete dispiacere. Oltre di questo, è il fine si ha a riguardare in tutte le cose. Il fine vostro si è di riempiere una sedia in paradiso, contentare il marito vostro. Dice la Bibbia che le figliole di Lotto, credendosi essere rimase sole nel mondo, usarono con il padre, e perché la loro intenzione fu buona, non peccarono. Che cosa mi persuadete voi? Lasciati persuadere, figliuola mia. Non vedi tu che una donna che non ha figliuoli non ha casa? Muorse il marito, resta come una bestia, abbandonata da ognuno. Io vi giuro, Madonna, per questo petto sacrato, che tanta coscienza vi è ottemperare in questo caso al marito vostro, quanto vi è mangiare carne al mercoledì, che è un peccato che se ne va con l'acqua benedetta. A che mi conducete voi, padre? Conducovi a cose che voi sempre avrete cagione di pregare Dio per me, e più vi satisfarà quest'altro anno che ora. Ella farà ciò che voi vorrete. Io la voglio mettere stasera a letto io. Di che hai tu paura, moccicona? E c'è 50 donne in questa terra che ne alzerebbero le mani al cielo. Io son contenta, ma non credo mai essere viva domattina. Non dubitare, figliola mia, io pregherò Dio per te.
io dirò l'orazione dell'agnolo Raffaello che t'accompagni. Andate in buon'ora e preparatevi a questo misterio, che si fa sera. Rimanete in pace, padre. Dio m'aiuti e la nostra donna, che io non capiti male. Atto terzo, scena 12. Frate, Ligurio, Messer Nicia. O Ligurio, uscite qua. Come va? Bene, le sono ite a casa disposte a fare ogni cosa. E non ci fia difficoltà, perché la madre si andrà a stare seco e vuole mettere a letto lei. Dite voi il vero? Beh, voi siete guarito del sordo. San Chimenti gli ha fatto grazia. E si vuol porvi un'immagine, per rizzarvi un poco di baccanella, a ciò che io abbia fatto questo guadagno con voi. Noi entriamo in cetere. Farà la donna difficoltà di fare quel che io voglio? Non vi dico. Io sono il più contento uomo del mondo. Credolo. Voi vi beccherete un fanciullo maschio, e chi non ha, non abbia. Andate, frate, alle vostre orazioni, e se bisognerà altro vi verremo a trovare. Voi, messere, andate a lei per tenerla ferma in questa opinione, e io andrò a trovare maestro Callimaco, che vi mandi la pozione, e all'1 ora fate che io vi rivegga, per ordinare quello che si deve fare alle 4. Tu di bene. Addio. Andate sani. Atto quarto, Sì soave l'inganno al fin condotto, desiato e caro, ch'altrui spoglia d'affanno, e dolce face ogni gustato amaro. O rimedio alto e raro, Tu mostri il dritto calle all'alme erranti, tu col tuo gran valore nel far beato altrui fai ricco amore. tu vinci sol coi tuoi consigli santi, Pietre, Veneni, E incanti. atto quarto, scena prima. Callimaco solo. io vorrei pure intendere quello che costoro hanno fatto. Puogli essere che io non rivegga Ligurio? E non che le 23 le sono 24 ore. In quanta angustia d'animo sono io stato e sto. Ed è vero che la fortuna e la natura tiene il conto per bilancio. Là non ti fa mai un bene che all'incontro non surga un male. Quanto più mi è cresciuta la speranza, tanto mi è cresciuto il timore. Misero a me. Sarà egli mai possibile che io viva in tanti affanni e perturbato da questi timori e queste speranze? Io sono una nave vessata da 2 diversi venti, che tanto più teme quanto ella è più presso al porto. La semplicità di Messere Nice mi fa sperare, la provvidenza e durezza di Lucrezia mi fa temere. Oimè che io non trovo requie in alcuno loco. Talvolta io cerco di vincere me stesso, riprendomi di questo mio furore e dico meco: che fai tu? Sei tu pazzato? Quando tu l'ottenga, che fia? Conoscerai il tuo errore, pentirati delle fatiche e dei pensieri che hai avuti. Non sai tu quanto poco bene si trova nelle cose che l'uomo desidera rispetto a quelle che l'uomo ha presupposte trovarvi? Dall'altro canto il peggio che te ne va è morire e andarne in inferno, e son morti tanti degli altri, e sono in inferno tanti uomini da bene. Atti tu a vergognare d'andarvi tu. Volgi il viso alla sorti, fuggi il male o non lo potendo fuggire sopportalo come uomo, non ti prosternere, non ti invilire come una donna. E così mi fo di buon cuore, ma io ci sto poco su, perché da ogni parte mi assalta tanto desio d'essere una volta con costei, che io mi sento dalle piante dei piedi al capo tutto alterare. Le gambe triemono, le viscere si commuovono, il core mi si sbarba del petto, le braccia s'abbandonano, la lingua diventa muta, gli occhi abbarbagliano e il cervello mi gira. Pure se io trovassi Ligurio, io avrei con chi sfogarmi. Ma ecco che viene verso me il ratto. Il rapporto di costumi farà o vivere ancora qualche poco o morire affatto. Atto quarto, scena seconda. Ligurio, Callimaco. io
non desiderai mai più tanto di trovare Callimaco e non penai mai più tanto a trovarlo. Se io li portassi triste nuove, io l'arei riscontro al primo. Io sono stato a casa, in piazza, in mercato, al pancone degli spini, alla loggia de Tornaquinci, e non l'ho trovato. Questi innamorati hanno l'ariento vivo sotto piedi e non si possono fermare. Veggo Ligurio andar di qua guardando, debbe forse cercar di me. Che sto io che non lo chiamo? E mi pare pure allegro. O Ligurio, Ligurio! O Callimaco, dove sei tu stato? Che novelle! Buone, Buone in verità. ottime. È Lucrezia contenta? Sì, Il frate fece il bisogno? fece. Oh benedetto frate, io pregherò sempre Dio per lui. Oh buono, come se Dio facessi le grazie del male come del bene. Il frate vorrà altro che preghi. Che vorrà? Danari, Daregliene. Quanti ne gli hai promessi? 300 ducati. Hai fatto bene. E il dottore n'ha sborsati 25. Come? Bastiti che gli ha sborsati. La madre di Lucrezia che ha fatto? Quasi il tutto. Come la intese che la sua figliola aveva avere questa buona notte senza peccato, là non restò mai di pregare, comandare, confortare la Lucrezia, tanto che là la condusse al frate e quivi operò in modo che la consentì. Oh Dio, per quale mia meriti debbo io avere tanti beni, io a morire per l'allegrezza? Che gente è questa? Or per l'allegrezza, or per il dolore, costui vuol morire in ogni modo. Hai tu ad ordine la pozione? Sì, ho Che li manderai? un bicchiere di ipocras che a proposito a racconciare lo stomaco rallegra il cervello. Ahimè, oimè, io sono spacciato Che è? Che sarà? e non c'è remedio. Che diavol fia? E non si è fatto nulla, e mi sono murato in un forno. Perché? Che non lo di? Levati le mani dal viso. O non sai tu che io ho detto a Messere Nicia che tu, lui, Siro ed io piglieremo uno per metterlo al lato alla moglie? Che importa? Come che importa? Se io son con voi non potrò essere quello che sia preso, se io non sono, essi avverrà dello inganno. Tu di il vero, ma non ci è egli rimedio? Non credo io. Sì, sarà bene. Quale? Io voglio un poco pensarlo. Tu mi hai chiarito, io sto fresco, se tu l'hai a pensare ora. Io l'ho trovato. Che cosa? Farò che il frate che ci ha aiutato infino a qui farà questo resto. In che modo? Noi abbiamo tutti a travestirci. Io farò travestire il frate, contraffarrà la voce e il viso, l'abito, e dirò al dottore che tu sia quello, e se l crederà. Piacemi, ma io che farò? Fo conto che tu ti metta un pitocchino indosso e con un liuto in mano te ne venga costì dal canto della sua casa cantando un canzoncino. A viso scoperto? Sì, che se tu portassi una maschera gli entrerebbe in sospetto. E mi conoscerà. Non farà, perché io voglio che tu ti storca il viso, che tu apra, aguzzi o digrigni la bocca, chiuga un occhio, pruova un poco. Fo io così? No, Così? non basta. A questo modo? Sì, tieni a mente cotesto. Io ho un naso in casa, io vo che tu te la picchi. Orbè, che sarà poi? Come tu sarai comparso in sul canto, noi sarem quivi, torrenti al liuto, piglierenti, aggireremo condurrenti in casa, metterenti al letto, e il resto doverrai tu far da te. Fatto sta a condursi. Qui ti condurrai tu.
ma a fare che tu vi possa ritornare sta a te e non a noi. Come? Che tu te la guadagni in questa notte e che innanzi che tu ti parta te le dia a conoscere, scuoprale lo inganno, mostrile l'amore le porti, dicale il bene le vuoi, e come senza sua infamia la può essere tua amica e con sua grande infamia tua nimica. È impossibile che la non convenga teco e che la voglia che questa notte sia sola. Credi tu cotesto? Io ne sono certo. Ma non perdiam più tempo, e son già 2 ore. Chiama Siro, manda una pozione a messer Nicia e me aspetta in casa. Io andrò per il frate, farollo travestire e condurremo qui e troveremo il dottore e faremo quel che manca. Tu di ben, va via. Atto quarto, scena terza. Callimaco, Siro. O Siro, Messere, fatti costì. eccomi. Piglia quello bicchiere d'argento che è drento all'armario di camera e coperto con un poco di drappo, portamelo e guarda a non lo versare per la via. Sarà fatto. Costui è stato 10 anni meco e sempre mi ha servito fedelmente. Io credo trovare anche in questo caso fede in lui. E benché io non gli abbi comunicato questo inganno, e se lo indovina che gli è cattivo bene, e veggo che si va accomodando. Eccolo. Sta bene. Tira, va a casa messere Nicia e digli che questa è la medicina che ha a pigliare la donna dopo cena subito. E quanto prima cena, tanto sarà meglio. E come noi saremo in sul canto ad ordine al tempo, e facci d'esservi. Va ratto. I vo. O di qua. Se vuole che tu l'aspetti, aspettalo, e vientene quivi con lui. Se non vuole, torna qui da me, dato che tu glien'hai fatto che tu gli avrai l'ambasciata. Messere sì. Atto quarto, scena quarta. Callimaco, solo. Io aspetto che Ligurio torni col frate, e chi dice che egli è dura cosa l'aspettare dice il vero. Io scema ad ogni ora 10 libbre pensando dove io sono ora e dove io potrei essere di qui a 2 ore, temendo che non nasca qualche cosa che interrompa il mio disegno, che se fusse e fia l'ultima notte della vita mia, perché o io mi gitterò in arno, o io mi appiccherò, o io mi gitterò da quelle finestre, o io mi darò d'un coltello in sullo uscio suo. Qualche cosa farò io, perché io non viva più. Ma io veggo Ligurio? Egli è desso, egli ha seco uno che pare sgregnuto zoppo. E fia certo il frate travestito. Oh, frati, conoscene uno e conoscigli tutti. Chi è quell'altro che si è accostato a loro? E mi pare Siro, che era di già fatto l'ambasciata al dottore. Egli è desso. Io li voglio aspettare qui per convenire con loro. Atto quarto, scena quinta. Siro, Ligurio, frate travestito, Callimaco. Chi è teco, Ligurio? Uno uomo da bene. Egli zoppo fa le vista. Bada ad altro. Oh, gli è il viso del gran Ribaldo. De, sta cheto, che ci hai fracido. Ov'è Callimaco? Io son qui, voi siete benvenuti. O Callimaco, avvertisci questo pazzerello di Siro. Egli ha detto già 1000 pazzie. Siro, o di qua. Tu hai questa sera a fare tutto quello che ti dirà il Ligurio e fa conto quanto è ti comanda che sia io e ciò che tu vedi, senti o odi hai a tenere segretissimo per quanto tu stimi la roba, l'onore, la vita mia e il ben tuo. Così si farà. Desti tu il bicchiere al dottore? Messere sì. Che disse? Che sarà ora d'ordine di tutto. E questo Callimaco? Sono a comandi vostri. Le proferte tra noi sian fatte, voi avete a disporre di me e di tutte le fortune mia, come di voi. Io l'ho inteso, e credolo, e sommi messo a fare quello per te, che io non arei fatto per uomo del mondo. Voi non perderete la fatica. E basta che tu mi voglia bene. Lasciamo stare le cerimonie. Noi andremo a travestirci, Siro ed io. Tu, Callimaco, vien con noi, per potere ire a fare e fatti tua. Il frate ci aspetterà qui. Noi torneremo subito e anderemo a trovare messere Nicia. Tu di bene, andiamo. Vi aspetto. Atto quarto, scena sesta. Frate,
solo, travestito. E dicono il vero quelli che dicono che le cattive compagnie conducono gli uomini alle forche. E molte volte uno capita male, così per essere troppo facile e troppo buono, come per essere troppo tristo. Dio sa che io non pensava ad inuriare persona. Stavomi nella mia cella, dicevo il mio uffizio, intrattenevo i miei devoti. Capitommi innanzi questo diavolo di Ligurio, che mi fece intignere il dito in uno errore, donde io vi ho messo il braccio e tutta la persona, e non so ancora dove io m'abbia a capitare. Pure mi conforto, che quando una cosa importa a molti, molti ne hanno avere cura. Ma ecco Ligurio e quel servo che tornano. Atto quarto, scena settima. Frate, Ligurio, Siro. Voi siate bentornati. Stiamo noi bene? Benissimo. E ci manca il dottore. Andiamo verso casa sua e son più di 3 ore. Andiamo via? Chi apre l'uscio suo? Egli è il famiglio? No, gli è lui. Tu ridi. Chi non riderebbe? Egli ha un guarnacchino indosso che non gli cuopre il culo. Che diavolo ha egli in capo? E mi pare uno di questi gufi dei canonici e uno spadaccino sotto. E borbotta non so che. Tiriamoci da parte e udiremo qualche sciagura della moglie. Atto quarto, scena ottava. Messer Nicia, travestito. Quanti lezii ha fatto questa mia pazzia? Ella ha mandato le fante a casa la madre e il famiglio in villa. Di questo io la laudo, ma io non la lodo già che innanzi che la ne sia voluta ire a letto e l'abbi fatto tante schifiltà. Io non voglio, come farò io? Che mi fate voi fare? Oh me, mamma mia! E se non che la madre le disse il padre del porro, là non entrava in quel letto. Che le venga la contina. Io vorrei ben vedere le donne schizzinose, ma non tanto. Che ci ha tolta la testa, cervello di gatta. Poi chi dicessi impiccata sia la più savia donna di Firenze, la direbbe: che t'ho fatto io? Io so che la Pasquina entrerà in Arezzo e innanzi che io mi parta da giuoco io potrò dire come Monna Ghinga, diveduta con queste mani. Io sto pur bene. Chi mi conoscerebbe? Io paio maggiore, più giovane, più scarso, e non sarebbe donna che mi togliessi danari di letto. Ma dove troverò io costoro? Atto quarto, scena nona. Ligurio, Messer Nicia, frate travestito, Siro. Buonasera, messere. Oh, Non abbiate paura, non siamo noi. Oh, voi siete tutti qui. Se io non vi conoscevo presto, io vi davo con questo stocco il più dritto che io sapevo. Tu sei Ligurio. E tu Siro? E quello altro è il maestro. Ah! Messere, sì. Togli! Oh, s'è contraffatto bene e non lo conoscerebbe. Va quatto. Io gli ho fatto mettere 2 noce in bocca perché non sia conosciuto alla voce. Tu sei ignorante. Perché? Che non me l dicevi tu prima? E dare me ne messo anch'io 2 e sai se l'importa non essere conosciuto alla favella. Togliete, mettetevi in bocca questo. Che è ella? Una palla di cera. Dalla qua. Che ti venga la seccaggine, pezzo di manigoldo. Perdonatemi, che io ve ne ho data una in scambio, che io non me ne sono avveduto. Di chi era? Daloe. Sia in malora. Maestro, voi non dite nulla. Ligurio mi ha fatto adirare. Oh, voi contraffate ben la voce. Non perdiamo più tempo qui. Io voglio essere il capitano
e ordinare l'esercito per la giornata. Al destro corno si è preposto Callimaco, al sinistro io, intra le due corna starà qui il dottore. Siro fia a retroguardo per dare sussidio a quella banda che inclinassi, e il nome sia San Cucù. Chi è San Cucù? È il più onorato santo che sia in Francia. Andiam via, mettiamo l'agguato a questo canto. State a udire, io sento un liuto. Egli è esso. Che vogliam fare? Vuolsi mandare innanzi un esploratore a scoprire chi egli è, e secondo ei riferirà, secondo faremo. Chi vandrà? Va via, Siro, tu sai quello che hai a fare. Considera, esamina, torna presto, referisci. Io vo. Io non vorrei che noi pigliassimo un granchio, che fissi qualche vecchio debole o infermiccio, e che questo gioco si dovesse a rifare domanda sera. Non dubitate, Siro è valente uomo. Eccolo, e torna. Che truovi, Siro? Egli è il più bel garzonaccio che voi vedessi mai. Non ha 25 anni e viensene solo in pitocchino sonando il liuto. Egli è il caso se tu dia il vero. Ma guarda che questa broda sarebbe tutta gittata addosso a te. Egli è quel che io v'ho detto. Aspettiamo che egli spunti questo canto e subito gli saremo addosso. Tiratevi in qua, maestro, voi mi parete un uomo di legno. Eccolo! Venir ti possa il diavolo allo letto, da poi che io non ci posso venire io. Sta forte, da qua questo liuto. Oimè, che ho io fatto? Tu il vedrai. Coprigli il capo, imbavaglialo. Aggiralo. Dagli un'altra volta, dagliene un'altra. Mettetelo in casa. Messer Niccia, io m'andrò a riposare, che mi duole la testa, che io muoio. E se non bisogna, io non tornerò domattina. Sì, maestro, non tornate. Noi potrem fare da noi. Atto quarto, scena decima. Frate, solo. E sono internati in casa, e io me ne andrò al convento. E voi, spettatori, non ci appuntate, perché in questa notte non ci dormirà persona, sì che gli atti non sono interrotti dal tempo. Io dirò l'uffizio, Ligurio e Siro ceneranno, che non hanno mangiato oggi, e il dottore andrà di camera in sala, perché la cucina vada netta. Callimaco e Madonna Lucrezia non dormiranno, perché io so, se io fussi lui e se voi fussi lei, che noi non dormiremmo. Atto quinto. O dolce notte, O sante ore notturne quete, Chi disiosi amanti accompagnate, in voi s'adunan tante letizie, onde voi siete sole, cagion di far l'alme beate. voi giusti premi date all'amorose schiere delle lunghe fatiche. Voi fate, o felici ore, ogni gelato petto arder d'amore. Atto quinto, scena prima. Frate, solo. Io non ho potuto questa notte chiudere occhio, tanto è il desiderio che io ho di intendere come Callimaco e gli altri l'abbiano fatto, ed ho atteso a consumare il tempo in varie cose. Io dissi mattutino, lessi una vita dei santi padri, andai in chiesa ed accesi una lampana che era spenta, mutai uno velo ad una Madonna che fa miracoli. Quante volte ho io detto a questi frati che la tenghino pulita, e si maravigliano poi se la divozione manca. Io mi ricordo esservi 500 immagini, e non ve ne sono oggi 20. Questo nasce da noi, che non le abbiamo saputa mantenere la reputazione. Noi vi solavamo ogni sera, dopo la compieta, andare a processione e farvi cantare ogni sabato le laude. Votavanci noi sempre quivi, perché vi si vedessi delle immagini fresche. Confortavamo nelle confessioni gli uomini e le donne a votarvisi. Ora non si fa nulla di queste cose, e poi ci maravigliamo se le cose vanno fredde. Oh,
quanto poco cervello in questi mia frati. Ma io sento uno grande rumore da casa. Messer Niccia, eccogli per mia fe. E cavano fuori il prigione. Io sarò giunto a tempo. Ben si sono indugiate la sgocciolatura e si fa appunto l'alba. Io voglio stare a udire quello che dicono, senza scoprirmi. Atto quinto, scena seconda. Messer Niccia, Ligurio, Siro. Piglialo di costà ed io di qua, e tu, Siro, lo tieni per il pitocco di Drieto. Non mi fate male. Non avere paura, va pur via. Non andiamo più là. Voi dite bene, lascialo ire qui. Diamgli 2 volte che non sappi donde el sia venuto. Giralo, Siro. Ecco, Giralo un'altra volta. ecco fatto. Il mio liuto. Via, Ribaldo, tira via. Se ti sento favellare, io ti taglierò il collo. E s'è fuggito. Andiamoci a sbisacciare e vuolsi che noi usciamo fuora tutti a buon'ora, acciò che non si paia che noi abbiamo vegliato questa notte. Voi dite il vero. Andate voi e Siro a trovare maestro Callimaco e gli dite che la cosa è proceduta bene. Che li possiamo noi dire? Noi non sappiamo nulla. Voi sapete che arrivate in casa noi ce ne andammo nella volta a bere. Voi e la suocera rimaneste alle mani seco e non vi rivedemo mai se non ora, quando voi ci chiamasti per mandarlo fuora. Voi dite il vero. Ah, io vo da dire le belle cose. Mogliema era nel letto al buio. Sostrata m'aspettava al fuoco. Io giunsi su con questo garzonaccio e perché non andassi nulla in capperuccia io lo menai in una dispensa che io ho in sulla sala, dove era uno certo lume annacquato e gittava un poco d'albore in modo che non mi poteva vedere in viso. Saviamente. Io lo feci spogliare e nicchiava. Io me li volsi come un cane, di modo che gli parve 1000 anni d'avere fuori ai panni, e rimase ignudo. Egli è brutto di viso, egli aveva un nasaccio, una bocca torta. Ma tu non vedesti mai le più belli carni, bianco, morbido, pastoso, e dell'altre cose non ne domandate. E non è bene ragionarne, che bisognava vederlo tutto. Tu vuoi il giambo. Poi che aveva messo mano in pasta, io ne volsi toccare il fondo. Poi volsi vedere se egli era sano, se egli avessi avuto le bolle dove mi trovavo io. Tu ci metti parole. Avete ragione voi. Come io ebbi veduto che gli era sano, io me lo tirai drieto, e dal buio io lo menai in camera, messi a letto, e innanzi mi partissi volli toccare con mano come la cosa andava, che io non sono uso ad essermi dato ad intendere lucciole per lanterne. Con quanta prudenzia avete voi governata questa cosa. Tocco, e sentito che io ebbi ogni cosa, mi uscii di camera e serrai l'uscio e me ne andai alla suocera che era al fuoco, e tutta notte abbiamo atteso a ragionare. Che ragionamenti sono stati i vostri? Della sciocchezza di Lucrezia, e quanto egli era meglio che senza tanti andirivieni ella avessi ceduto al primo. Di poi ragionamo del bambino, che me lo pare tuttavia avere in braccio, il naccherino. Tanto che io sentii sonare le 13 ore, e dubitando che il dì non sopraggiungessi, me ne andai in camera. Che direte voi che io non poteva fare levare quel rubaldone? Credolo. E gli era piaciuto l'unto. Pure essi levò, io vi chiamai e l'abbiam condotto fuori. La cosa è ita bene. Che dirai tu, che me ne incresce? Di che? Di quel povero giovane, che gli abbia a morire sì presto e che questa notte gli abbia a costare sì cara. Oh, voi avete e pochi pensieri. Lasciatene la cura a lui. Tu dia il vero, ma mi pare bene 1000 anni di trovare maestro Callimaco e rallegrarmi seco. E sarà fra un'ora fuora.
ma gli è chiaro il giorno. Noi ci andremo a spogliare. Voi che farete? Andronne anch'io in casa a mettermi i panni buoni. Farò levare e lavare la donna e farolla venire alla chiesa ad entrare in santo. Io vorrei che voi e Callimaco fossi là e che noi parlassimo al frate per ringraziarlo e ristorarlo del bene che ci ha fatto. Voi dite bene, così si farà. Atto quinto, scena terza. Frate solo. Io ho udito questo ragionamento e m'è piaciuto, considerando quanta sciocchezza sia in questo dottore, ma la conclusione ultima mi ha sopramodo dilettato. E poiché debbono venire a trovarmi a casa, io non voglio star più qui, ma aspettarli alla chiesa, dove la mia mercanzia varrà più. Ma chi esce di quella casa? E mi pare Ligurio, e con lui debbe esser Callimaco. Io non voglio che mi veggano per le ragioni dette. Pure, quando non venissino a trovarmi, sempre sarò a tempo a andare a trovare loro. Atto quinto, scena quarta. Callimaco, Ligurio. Come io t'ho detto, Ligurio mio, io stetti di malavoglia infino alle 9 ore, e benché io avessi grande piacere, e non mi parve buono. Ma poi che io me le fu dato a conoscere, che io l'ebbi dato ad intendere l'amore che io le portava, e quanto facilmente, per la semplicità del marito, noi potavamo vivere felici senza infamia alcuna, promettendole che qualunque volta Dio facessi altro di lui, di prenderla per donna, ed avendo ella, oltre alle vere ragioni, gustato che differenzia è dalla iacitura mia a quella di Nicia e da baci d'uno amante giovane a quelli d'uno marito vecchio, dopo qualche sospiro disse: poi che l'astuzia tua, la sciocchezza del mio marito, la semplicità di mia madre e la tristizia del mio confessoro mi hanno condotto a fare quello che mai per me medesima avrei fatto, io voglio giudicare che avvenga da una celeste disposizione che abbi voluto così, e non sono sufficiente a ricusare quello che il cielo vuole che io accetti. Però io ti prendo per Signore, padrone e guida, tu mio padre, tu mio difensore, e tu voglio che sia ogni mio bene, e quello che il mio marito ha voluto per una sera voglio che egli abbia sempre. Faraiti adunque suo compare e verrai questa mattina alla chiesa, e di qui ve ne verrai a desinare con esso noi, e l'andare e lo stare starà a te, e potremo ad ogni ora e senza sospetto convenire insieme. Io fui udendo queste parole per morirmi per la dolcezza. Non potetti rispondere alla minima parte di quello che io avrei desiderato, tanto che io mi trovo il più felice e contento uomo che fussi mai nel mondo. E se questa felicità non mi mancassi, o per morte o per tempo, io sarei più beato che beati, più santo che è santo. Io ho gran piacere d'ogni tuo bene, e etti intervenuto quello che io ti dissi, appunto. Ma che facciamo noi ora? Andiamo verso la chiesa, perché io le promisi d'essere là, dove la verrà lei, la madre e il dottore. Io sento toccare l'uscio suo. Le sono esse, ed escono fuora, ed hanno il dottore drieto. Avvianci in chiesa, e là aspetteremo. Atto quinto, scena quinta. Messer Nicia, Lucrezia, Sostrata. Lucrezia, io credo che sia bene fare le cose con timore di Dio e non alla pazzaresca. Che sa egli a fare ora? Guarda come ella risponde, la pare un gallo. Non ve ne maravigliate, ella è un poco alterata. Che volete voi dire? Dico che egli è bene che io vada innanzi a parlare al frate e dirgli che ti si faccia incontro in sullo uscio della chiesa per menarti in santo, perché egli è proprio stamane come se tu rinascessi. Che, non andate? Tu sei stamane molto ardita, ella pareva iersera mezza morta. Egli è la grazia vostra. Andate a trovare il frate, ma non bisogna, egli è fuora di chiesa. Voi dite il vero. Atto quinto, scena sesta. Frate, Messer Nicia, Lucrezia, Callimaco, Ligurio, Sostrata. Io vengo fuora, perché Callimaco e Ligurio m'hanno detto che il dottore e le donne vengono alla chiesa. Bona dies, padre. Voi siate le benvenute, e buon pro vi faccia, Madonna,
che Dio vi dia a fare un bel figliuolo maschio. Dio el voglia. E lo vorrà in ogni modo. Veggo in chiesa Ligurio e maestro Callimaco? Messere sì. Accennateli. Venite. Dio vi salvi. Maestro, toccate la mano qui alla donna mia. Volentieri. Lucrezia, costui è quello che sarà cagione che noi aremo un bastone che sostenga la nostra vecchiezza. Io l'ho molto caro, e vuoi sì che sia nostro compare. Or benedetta sia tu, e voglio che lui e Ligurio venghino stamani a desinare con esso noi. In ogni modo. E vo dare loro la chiave della camera terrena ad in sulla loggia, perché possino tornarsi quivi a lor comodità, che non hanno donne in casa e stanno come bestie. Io l'accetto per usarla quanto mi accaggia. Io avere denari per la limosina. Ben sapete come, domine, oggi vi si manderanno. Di Siro non è uomo che si ricordi. Chi egga ciò che io ho è suo. Tu, Lucrezia, quanti grossoni hai a dare al frate per entrare in santo? Dategliene 10. Affogaggine! Voi, Madonna Sostrata, avete, secondo mi pare, messo un tarlo in sul vecchio. Chi non sarebbe allegra? Andiamo tutti in chiesa, e qui vi diremo l'orazione ordinaria. Di poi, dopo l'ufficio, ne andrete a desinare a vostra posta. Voi, aspettatori, non aspettate che noi usciamo più fuora. L'ufficio è lungo, e io mi rimarrò in chiesa, e loro per l'uscio del fianco se ne andranno a casa. Valete. Si conclude qui La Mandragola, il celebre capolavoro teatrale di Niccolò Machiavelli. Una commedia brillante e senza tempo che, attraverso l'ironia, l'ingegno e il gioco degli inganni, continua ancora oggi a divertire e a far riflettere. Tra personaggi astuti, situazioni paradossali e dialoghi memorabili, abbiamo seguito una vicenda che mette in scena passioni, ambizioni e debolezze umane con uno sguardo acuto e sorprendentemente attuale. A distanza di oltre 5 secoli dalla sua composizione, La Mandragola conserva intatta la sua forza espressiva e il suo fascino teatrale. Se questo viaggio nel grande teatro rinascimentale ti è piaciuto, iscriviti al canale e attiva la campanella delle notifiche per scoprire nuovi audiolibri, opere classiche e testi di pubblico dominio. Un caro saluto e a presto da Beneinst, Onde Letterarie e Audiolibri.